No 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 aaaah sta sopra, sta sopra, guarda guardami nel... Sta lì Allora no volevo farvi vedere questa caverna venite a vedere questa caverna venite C'è una caverna di qua venite di qua guardate dove stanno le scale queste scale le vedete Ah si guardate che guardate ho trovato questa caverna è enorme e tutta buia io non ci sono Cioè non ci sono mai entrato là dentro Ci entro io Io ho paura di entrarci Aspetta Eccola Eccola sta No No Federica Federica No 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 Non entrare Non entrare Non entrare Guarda c'è il cartello qua fuori Guarda leggi Leggi che c'è il cartello Che cartello Sta scritto non entrare Tu ci entri Non c'è entrare Dove? Qua qua dove sono io Dove sono io Dove stai tu? Non entrare Non entrare Tu ci entri Tana della bestia La tana della bestia Tana della bestia Ma devo cos'è la bestia? Cos'è la bestia? No È tutto buio Non andate là in mezzo Scusa Oh mamma Via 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 Non crede qua dentro Ci sta un altro buco qua Ma che fa Che cavolo era quella cosa? Cos'era quel pezzo? Cos'era quel pezzo? Non lo so Aspetta Aspetta No Ma può essere che è un drago È un drago No No dai No Mi avete fatto cadere qua E dai Ho paura Che cavolo Vieni dai Oh mamma Oh mamma Oh mamma Oh mamma Cos'è quello? Cosa? Oddio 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 Che cavolo è? Oh Guarda Guarda Cos'è quello? Cos'è? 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 Federica No il drago ti mangia Il drago ti mangia Scappa Cavolo Io lo voglio montare Mamma mia Attenzione Pensate che nella caverna Non ti vede Nella caverna Mi sa che non ti vede Aspetta Aspetta No mi sta uccidendo In pratica Nella caverna Tu stai nella caverna Ma non sto nella caverna Ti ha mangiato? Ti ha mangiato? Sì Veronica Sta qua vicino Sta qua Dietro Dietro di te Io non lo so dove mi trovo Sta dietro di te Dietro Ah Oh Tom Dove dite di me? Sta venendo qua È brutta Attenta Attento Fede Sta venendo qua Sta venendo qua Oh mamma Tom Vado nella casa di Vittoria Ciao Ma la casa mia sta laggiù Presto Andiamo nelle case Nelle case Nelle case Non ci vede Nelle case Io non so neanche dove sta andando No no Mi fa Mi fa Nella tua casa C'è il puzzino Ci sta anche puzzino Guarda Guarda C'è puzzino Guarda Che sta venendo da me Ottimo No no Il trago rimasto là Non ci dovrebbe vedere Qua sopra Non ci dovrebbe vedere qua No spero Non ci vede No Basta qua Si sta avvicinando le case Il trago Dove siete? Dove siete? Mi sa ne Vai la sala da bigliano No spero Non mi ha visto Non mi ha visto ancora Non mi ha visto Ma non mi ha visto Oh Oh mappina Mi rimane Sono un cuore Sono un cuore Aprite la porta di casa Aprite la porta di casa Oh mappina Sta qua fuori Vieni Vieni Ti accogliamo con grande gioia No Sta fuori il balcone Lo vedete il trago Sta là Sta qua Ma dove si sta avvicinando la città No Aprite la porta Aprite la porta Fatemi entrare Ecco Cavolo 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 Chiudi Chiudi Sta vedendo Ci serve un piano Ci serve un piano Come lo sconfiggiamo con il trago Ma dove è finito Non lo vedete Dove sta? Non lo voglio vedere Ma dove è scomparso Dove sta? Non è che sta su? Si ma non all'osservatorio Ho fatto il trago Dove sta? Dove sta? Andiamo alla sera Ma andate tutti in cucina Lo vedete al vetro Oh mamma Sta qua fuori Sta qua fuori Guarda Guarda Sta fuori In casa nostra Sta entrando Sta entrando Sta entrando Sta entrando Ma pure No Distrugge la casa Distrugge la casa Questo distrugge la casa Oh mamma No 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 Nascondetemi Nascondetemi Sta qua fuori Sta qua fuori Mi fa male Io non so come rascondermi Ma non mica entra Può entrare qua dentro Oh Vittoria Aiuta Dove stai? Sto qua Al piano di sopra Ecco per Mi vedi Mi vedi sto qua Vittoria mi vede A me sto dietro No No aiuto Sta entrando No Ma è lui È lui È lui che fa male Attenzione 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 Fa male Ma a me non fa niente No sta qua fuori Allora non possiamo uscire fuori casa Ci deve un piano C'erano delle armi Le armi sta all'ultimo piano Venite qua al piano di sotto Venite qua nell'ascensore Nell'ascensore al piano di sotto Brava Sali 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 Oddio Eccoci siamo arrivati Dov'è Dov'è Dove sta Siamo all'ultimo piano Oh cavolo Eccolo sta laggiù Sta laggiù Voglio vedere Voglio vedere Voglio vedere Sta laggiù Guardate guardate sta lassù Ma mi sa Ma io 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 mi sa Non penso che può arrivare qua sopra Non credo almeno Cioè secondo te arriva Ma clicchiamo Quello Bottone Che c'è No no Non preverlo Il pulsante Non preverlo No No Io non sono caduta È bellissimo Ma sulla gelatina No Oh Ho trovato quest'arma Ho trovato questa Chi l'hai che la vuole Ma tu sei creativa Io io Per favore Io io Allora Allora Io quest'arma qua La do Al primo Che fa Un salto Eh io non lo posso fare Eh No Ha vinto Veronica Ha vinto Veronica Lo devo dare a lei Quindi quest'arma Mi dispiace Non lo picchio No Non mi picchiare Non mi picchiare No Non mi picchiare Non mi picchiare Non mi picchiare Dai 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 Faccio tutto quello che vuoi No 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 Sta sopra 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 Lo vedete È vero sta là Guarda Guarda Guardami Sta lì Sta lì Sta passiamo Dammi l'arma Dammi l'arma No Dammi l'armeritore Eppure No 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 Aspetta Io preferisco essere mangiato dal drago Piuttosto che darti l'arma Capito Eh ma io ho saltato per prima No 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 Attenti Sta qua sopra Sta qua sopra L'uomo non ci vede Ci vede se andiamo fuori Aspetta ma qui significa che se salgo qua Le vedete queste scale Le vedete queste scale Ma se saliamo qua insomma Quindi il drago uscire Oddio lo vedo Oddio lo vedo No No Veronica Il drago ti mangia Il drago ti mangia Mi ha ammazzato Dammi l'arma Allora dobbiamo No dobbiamo sconfiggere il drago Sta qua sopra Allora ce la vede le armi Ce la vede Oh sta attendo Dove la punti quella cosa Sta attenta Sì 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 Vai vai sali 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 Aaaaaaah Sparategli Sparate al drago Ma perché è Veronica la coda Sparate al drago Sparate al drago Sparate al drago Veronica è la coda lo sai Sì Veronica ha la coda Lo so sappiamo tutti che è Veronica la coda Ma adesso cosa c'entra Dobbiamo sconfiggere il drago Cavolo prendilo Sparagli Sparate al drago E ne hai sparato in vita vostra Cavolo ho finito le munizioni Qualcuna delle munizioni Oddio è morto È morto È morto È morto Ma rimane a mezza aria Che è stecchito Aaaaaaah Ma che cavolo gli sta succedendo Sta male Sta un palo intrasparente secondo me Cosa? Sta un palo trasparente C'è un palo trasparente Per questo è rimasto così Vabbè può darsi Bicini Aaaaaaah Che cavolo sta succedendo È morto Aia Sono morto State attenti Allora no C'è un ladro C'è un ladro da queste parti Un ladro di cibo Prenditi l'altra piuba Ehm Parlate con me Ok Allora È scomparso tutto il cibo da casa mia Qualcuno ha rubato Ora che è stato di voi due? Io no Io no Federica lo so tanto che l'hai preso tu il cibo È inutile che cerchi di nascondermelo Ho capito Aaaaaaah Sei stato tu a prendere il cibo Vedi Aia No No Dai non sparate Che cavolo Ma a me è parto Ehi Oddio Oddio Vedete qua Ma chi è che ha messo le carote qui? Dove? Qua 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 Ah le ho pentate io Le ho pentate io Non è bene No Ragazzi ma Ma c'è una scia di carote Ma Oh Venite a vedere Venite a vedere Le carote sono bruciate Oddio No no Forse quello che ha rubato il cibo Ha lasciato la scia Vedi non sono stata io Ci sono delle altre Ci sono delle altre Venite Sì Dove di qua Vicino alla casa Venite al cinese Dove è andato? No No Aspetta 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 Ma cosa cimitero? Oh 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 Questa è la chiesa Non fate La chiesa Scusate la chiesa Non fate rumore La chiesa qua a fianco Aspetta Passa le armi Oh no Veronica dove vai? Veronica dove vai? Quella è la casa di Granny Andiamo Veronica Veronica è la casa di Granny Non andare là dentro Forse è stata Granny a prenderla Non andare là dentro Alla casa di Granny Oh uscite No Non entrate qua dentro Ma ce ne pazzi Ce ne pazzi